grazie la mantellina ti stava benissimo sai grazie senti volevo chiederti scusa per come mi sono comportato con te sai mi annoiavo sempre non sapevo mai che cosa fare ma adesso ho capito che è molto meglio giocare insieme piuttosto che tormentarti senti pensi che potremmo divertirci ancora sì con altre storie certo e conosco qualcuno che ci potrà aiutare grazie grazie grazie